Abbiamo perduto il senso della politica, abbiamo perduto l'importanza della politica. Non sappiamo più che la politica è l'arte di convivere insieme, di mettere insieme tante diversità e vivere civilmente. La politica è questo, è il passaggio dalla selva alla civiltà, dalla selva alla civilizzazione, questa è la politica. Alla lotta al rapporto di forza puro, al rapporto di forza puro. E quindi per continuare ad essere civiltà dobbiamo ricordarsi che l'arte di essere civiltà passa attraverso la politica.